Viva Pezzani! Stavendo da voi! Ti chiedo un po' di calma! Un po' di calma! Stavendo da voi che asconderai! Un po' di calma! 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 Grazie a tutti. Fai la parola, cittadini, feste la democrazia che vuole il pittino, feste, vogliamo parlare, stai già da mostra, vogliamo parlare i cattivi, vogliamo parlare i cattivi, e stai portando fuori a noi. Non c'è più la parola, ma non c'è più la parola. Abbiamo 700 famiglie, 700 famiglie. Ma io sono di Avellino, sto in casa mia, tu parli con noi qua, a Roma ci hai cacciato fuori. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.